Oh comandante Siamo pronti? Prima uscita dell'anno a Lavarelli Aspio è arrivato? Ci sono, ci sono Ciao Marco Ciao Amo Eccoli, eccoli dove sono Oh Molla pure l'ancora Ce n'è un casino qui sotto C'è un casino qui sotto Sotto una bella pioggia Battente Eccolo Lavarello Valla, valla di brutto Valla di brutto Valla di brutto Valla di brutto Sotto una bella pioggia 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 Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 e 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 a tutti. quest'anno. Quest'anno. e a tutti. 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 Grazie. Grazie. Grazie.